Oggi vi porto nel cuore della Berlino del primo dopoguerra. Tra ironia, ribellione e caos creativo, l'opera che vedremo è una delle più taglienti e irriverenti della storia dell'arte. Il Critico d'arte, realizzata nel 1919 da Raoul Hausmann, uno dei fondatori del movimento Dada tedesco. Siamo nel 1919, la Germania è appena uscita sconfitta dalla Prima Guerra Mondiale, la società è confusa, la fiducia nelle istituzioni è crollata e anche l'arte non crede più nella bellezza e nella logica. Nasce così il dadaismo, una rivoluzione contro tutto, la guerra, la politica, il sistema dell'arte, i suoi falsi valori. Hausmann era un artista poliedrico, pittore, poeta, fotografo, ma soprattutto sperimentatore visivo. Con i suoi colleghi di Berlino, come Hannah Hoch e Georg Gross, inventò il fotomontaggio, una tecnica che mescolava immagini e testi per criticare la società moderna. In questo collage del 1919 Hausmann costruisce un volto deformato, meccanico e assolutamente inquietante. Non è un ritratto realistico, ma una caricatura simbolica del critico d'arte borghese, colui che pretende di giudicare l'arte con presunzione e superficialità. Hausmann ridicolizza così l'idea di autorità culturale. L'uomo che giudica l'arte è in realtà un automa senza anima. Ben piegata e infilata nel colletto del critico d'arte c'è una banconota tedesca da 50 marchi, a suggerire che l'opinione del critico, anche se non viene comprata direttamente, può certamente essere condizionata o influenzata dal contatto con il denaro. Anche l'elegante vestito a 3 pezzi indossato dal critico sta a indicare che l'uomo è più interessato al materialismo capitalista che alla vera essenza dell'arte. Il critico d'arte è identificato da un timbro come il pittore tedesco Georg Gross, anche se è probabile che si tratti di una figura anonima ritagliata da una rivista. La bocca e gli occhi sono coperti da disegni infantili, la lingua si arriccia verso destra in direzione di una donna del bel mondo e le guance sono rosse a suggerire che il giudizio del critico è compromesso dall'alcol, sottolineando così ironicamente che il critico è uno sciovinista tedesco. Nel 1918 si assistette a lotte di potere tra le forze politiche e i dadaisti ridicolizzarono le loro ambizioni. Hausmann, spesso autoreferenziale, include nell'opera il suo biglietto da visita che lo descrive come presidente del Sole, della Luna e della piccola Terra. La sagoma di un uomo in carta di giornale contiene la parola Merz in grassetto. È un'allusione a Kurt Schwitzer e alla sua rivista Merz e al fatto che la sua inclusione nel club dadaista di Berlino fu rifiutata perché l'artista dipingeva anche paesaggi per cui era considerato un borghese. L'opera è un grido di libertà e di disprezzo verso il sistema dell'arte. Hausmann e i dadaisti volevano distruggere le convenzioni estetiche, ridere delle regole e mostrare che l'arte può nascere anche dal non senso e dal caso. In un mondo dove la razionalità aveva portato alla guerra, il caos diventava un atto di ribellione. Il fotomontaggio, tecnica innovativa dell'epoca, permetteva di mescolare immagini reali e concetti critici. Con forbici, colla e riviste, Hausmann creava una nuova forma d'arte visiva e politica, un modo per smontare la realtà, letteralmente ricomporla in una denuncia. L'uso di ritagli e materiali poveri riflette il rifiuto del bello tradizionale. Il dadaismo sostituiva la pittura con la collage culture, anticipando il linguaggio dei media moderni e della comunicazione di massa. Oggi potremmo dire che Hausmann è stato uno dei primi artisti postmoderni. L'irriverenza di Hausmann influenzò generazioni di artisti, dai surrealisti fino ai pop artist come Richard Hamilton. La sua satira sul mondo dell'arte resta sorprendentemente attuale in un'epoca in cui ancora ci chiediamo chi decide cosa è arte e cosa no. Il critico d'arte è conservato alla Tate Modern di Londra. Osservarlo oggi significa guardarsi allo specchio. In quel volto artificiale, composto di pezzi e frammenti, c'è la rappresentazione della nostra stessa società, mediatica, fatta di immagini e opinioni sovrapposte. Raoul Hausmann non cercava la bellezza, ma la verità dietro la maschera. Con ironia e coraggio ha trasformato il caos in linguaggio e la protesta in arte. Con il critico d'arte, Hausmann ci ricorda che l'arte non deve piacere a tutti, ma deve far pensare, disturbare, provocare.
Se ti è piaciuto il video, iscriviti al canale, lascia like e condividilo con i tuoi amici. Un saluto e al prossimo video di Arte Esplorando!